E' bellissima, ma che cazzo dici? E' una merda Ma se, ma se, eh, poi che questa di, che blu è? Ma che cazzo dici? Di rosso c'ha solo i sticker C'ha gli sticker rosso, ma l'arma è blu Sono tutti uguali i sticker, sono 4 sticker del merda uguali Due stickers, centesimo La bomba sta in short Eh, ma tutti qua mi stanno a sparare a me, porca puttana Sembrava che uno mi sta sparando a destra pure, cazzo ne so Anche io posso E io l'ho ammazzato prima, ti piace il full gen? Ma vai a fangir, bo Aspetta No, sbaglia, ahia, tua madre, quella Dammi il full gen Dammi il full gen, tien Sì, dammi il full gen Mannetti, com'è scarsone, oh Fa perdere tempo Oh, è long, long Sì, dammi il full gen Sì, ma che è sciottolo È longolo, è sciottolo No, è longolo Sì, ma io riveni a casa Sì, c'è uno dove ho detto io Ma c'è uno qua a camperare Eccolo qua, ah, allora l'ha salito super dal gas Cazzo ne sapevo Legna le visioni Le cacamelle Uff, faccio sempre le ultime kill Perché Brotrini mi fa perdere tempo Mi ruba le armi Dove trovate? Ok Oh, hai rotto il cazzo Mannaggia, mi devi buttare quello E io voglio Voglio la mia Desert Eagle, cazzo La tua Voglio lo scontrino, lo scontrino Zio morto Sì, di zio morto Eh, voglio lo scontrino Bonpatura fiscale Perché avete buttato sta Sta fuoco de merda qua Hai buttato il fuoco Come hai fatto a prendere il fuoco? Di romane Hai preso il fuoco con le mani e l'hai lanciato Ahahahah 1-2 Nippee Hahahaha Porti Ahai Anna Montana Walg Walg Loro se tolca Ma va fatti c***o Ma c***o c***o non prende la barca droia Guarda che quello non ha preso neanche la poppy non ha preso C'è che dà? Ho un euro in tasca Sto mettendo la 200mb 50mb al secondo La stai mettendo? Hai chiesto il permesso ai tuoi genitori? No la metto da solo c***o L'hai rubata al parroco? Nooo Si, ha la chiesto Bravo, esatto Sarebbe una cosa intelligentissima da fare in realtà No, che schifo Dipende, dipende La scuola è forte Guardate la scuola è forte Solo che stanno un casino di persone collegate Quindi staccato la scuola e porta a c***o Ma è forte perchè ci hanno Ma è forte perchè ci hanno 5-6 russi e 5 motors Ci hanno Porta una a casa, è bello su ebay Ci sta No Che c***o ci vuole scuola? Vado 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 Stai da mo' che la maggior parte delle classi Ma ci... Nooo mai Sono un precipista Sono per la droga Perchè che hanno più ferito poi? Ma c***o... Ma che cosa... che cosa c'hanno Windows 10? Eh m***o... Se c'hanno Windows 7 Ce l'aveva già incorporato Probabilmente Perfetto Attenzione Allora Dietro la porta Bravo brusola Riparto lì fuori Corri scappa c'è lui Tu avvp No c'è uno dietro brusola No c***o Che c***o No Basta basta Adesso ve lo dirò Perchè questa mi vuole cacciare? A c***o così? Perchè sei mongolo Tu sei il c***o Ti spari in testa c***o Mi cambia nome ogni secondo perchè è scarso Perchè non fa signoscere dalla polizia Basta a cambiare nome No mai Dietro la cassa porco lo demonio Oh il porcolo Porco lo il demonio non si dice Te l'ho detto c***o No Pagare ilastico Pagare il C'è giù il fatto? Pelosa Pelosa parla su Passa, passa, nooo, c'è questo brozzolino, c'è questo, ora lo spari in testa, passa, dai addeni me, ora lo frego, non se lo frega, è stupido, è più intelligento il brozzolino però, una cosa sì, ecco appunto, uno short, uno short, e sto qui, ah short, non giusto ne esce, ah già, no, c'è gente, c'è gente, erano due in short, due, due, adesso sono le bugie, ma sei morto, la bomba in short, dai dai, ne stavano già a due, sono morto, è morto, è morto, è morto, non ti ho potuto sparare io, che se no scoppiavi, io l'ho scoppiato però, ah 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 ah, vabbè, è morto, va bene, vabbè, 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 ma c'è una flashbang, ah ah ah, ecco qua, la bomba, c'è uno in short, ma che la mia flashbang ha preso fuoco e stonda flash ma dalla porta due ne ho fatto dalla porta invece ne ha fatti che ho visto sia morire dopo che ti è morto preso io ci sento io a me è un modello particolare cosa hai preso volevo vedere cosa mi hai preso la cazzata guarda ho ucciso uno ho ucciso uno no no smoo